Il 25 aprile non era la mia presenza, ora e sempre resistenza! Il 25 aprile non era la mia presenza, ora e sempre resistenza! Il 25 aprile non era la mia presenza, ora e sempre resistenza! Il 25 aprile non era la mia presenza, ora e sempre resistenza! Il 25 aprile non era la mia presenza, ora e sempre resistenza! Il 25 aprile non era la mia presenza, ora e sempre resistenza! Il 25 aprile non era la mia presenza, ora e sempre resistenza! Il 25 aprile non era la mia presenza, ora e sempre resistenza! Il 25 aprile non era la mia presenza, ora e sempre resistenza! Il 25 aprile non era la mia presenza, ora e sempre resistenza! Il 25 aprile non era la mia presenza, ora e sempre resistenza! Il 25 aprile non era la mia presenza, ora e sempre resistenza! Il 25 aprile non era la mia presenza, ora e sempre resistenza! Il 25 aprile non era la mia presenza, ora e sempre resistenza! Perciò il 25 aprile non era la mia presenza, ora rogala non era laPlusu panno? Ciao!